Grazie, grandissimo onore di essere invitata qua al Village Pride. Appena arrivata mi hanno accolto tutti benissimo, sono stata davvero tanto bene, abbiamo fatto le prove, ho ballato finalmente sul palco, sono stata molto contenta. Arrivata qua, ho rimanuto con certa, la vostra musicata, ma poi almeno sono salita sul palco, ho avuto la carica al giusto perfetta per mantenere uno show carico, c'era tanta gente, tanto calore, sono stato davvero molto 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 bene che si sentite a casa. Davvero sono divertitissima, davvero ringrazio tutti per avermi invitata, per avermi regalato questa fantastica strada. Un bacio e la Greta, ciao! Che se sono un casino causolare, se sono un po' oppure, potresti da di te, è McDonald's e qui se estina più dove, non lo chiedo, non lo a te, a te. Ma ultimamente adesso è l'uomo reale, Rina si, Rina si. No!